roba che ti piace? Io prediligo quelle rosse. Le viola ti tirano su in un giorno mesto. È tutto buonissimo, davvero. Oh, non le gialle, non prenderle. Possono essere letali perché il mix non è ancora perfetto. Beh, detto questo, dottor Werner, eccomi qui, anche se a volte mi capita di essere fuori. Sì, mi chiamo Jason. Dennis ha detto che mi può aiutare, che ha trovato uno dei miei amici. Uno dei tuoi amici? Più tardi ne distillerò un po'. Cosa? Dici la ragazza, Daisy. Oh, era Daisy. Pensavo che stessi parlando in codice. Dov'è? Ma certo, in casa mia, sì, qui. È bollente. Sì, per forza. Quando l'ho trovata aveva un taglio sul braccio che sarebbe una cosa da poco. Però è anche passata in un campo di antiaris toxicaria. Albero letale. Molto velenoso. Le sto somministrando un antidoto ogni ora. Temo proprio che ne serva un'altra dose. Ho appena guardato nella scatola. È vuota. Dove ne trovo dell'altro? Portaci un paio di funghi di grotta e siamo a posto. Cerca tra le scogliere, a ovest. Grazie, dottore. Mi scusi per la fretta. Non ringraziarmi. La ragazza deve vivere. Per te e per me. Speriamo che il dottore sappia quello che fa. Balzo della fede.
Questa è bella. Io prediligo quelle rosse. Sei sveglio? Beh, Non del tutto. La giungla parla attraverso il guerriero. La via porta al cuore della giungla. Mi hanno chiamato! Ho una parte! Il resto della nostra vacanza? E io che pensavo potessimo parlarne da adulti. Lisa, siamo a Bangkok insieme e tu sei così bella che non me lo spiego. che faccio? Vi divino come con i vostri amici. Avevo promesso a papà di avere cura di noi. Riley è il tuo fratellino. Ti ammira. Il Jay, il mese prossimo viene alla consegna del mio brevetto, vero? Sono impegnato. Dottor Earnhardt. Salve! Cos'è come? Sei nato con la pistola. Eccoli lì. Wow, per quanto sono rimasto lassù? Oh, Jason, che piacevole sorpresa. Ho preparato qualche lecornia mentre eri fuori. Ah, sì, la ragazza è sveglia. Febbre da cavallo, però. Dove ho messo le pilloline? Sì. Le ho finite tutte. Ho preso i funghi. Splendido. Dammeli pure. Ma ci vorrà qualche minuto per preparare la medicina. Vada lei.
Come ti senti? Ti sei salvato. Ecco come mi sento. Quel dottore è pazzo. Oh, è ignoto. Pure dolce, a dire il vero. Mi ha portata qui lui. Sono scappata dal convoglio. Poi ho perso i sensi. Il dottore mi ha salvata. È un sollievo. Deve essere stata molto dura. Jason, cos'hai? Grant, lui... Basta. Sì. No. Mi dispiace tanto. Quindi è così. Io... E questo cos'è? Te la caverai. Devo parlare con il dottore per trovare gli altri. Sì. Sicuro. Vai. Jason. Chiunque sia stato. Chi ha ucciso Grant merita di morire. Ce l'ha un minuto. Certamente. Grazie per averla salvata. Ah, non è niente. Mancano ancora mio fratello e i miei 3 amici. Quando li trovo posso portarli qui. Assolutamente no. Non posso tenere i prigionieri di Vas qui. I suoi uomini mi comprano roba todo il tempo. E allora è il posto più sicuro. Non li cercherebbe mai. La prego, dottore. Può portare gli altri. Moriranno altrimenti. Agnes, come faccio a dirti di no? Sì, possono stare. Oh, mi servirà una doppia dose per calmarmi i nervi. Me la caverò. Aspetta qui, ok? Vado a cercare gli altri. Jason, hai trovato il tuo amico? Amica, sì, sta bene. Ti ringrazio, Dennis. È tuo il merito, non mio. È una tua vittoria. Dove sono gli altri? Cosa posso fare per trovarli? Qualunque cosa mi possa aiutare. Allora, Jason, i pirati utilizzano una parabola per comunicare sulla Medusa. Devi trovare la sala radio e metterti in ascolto. Cos'è la Medusa? Una nave spiaggiata qua vicino. Con i pirati di guardia. La via del guerriero, Jason. A destra il tuo corpo e la mente seguirà. Il Tatau ti sarà d'aiuto.